Il Baranello va sotto, pareggia e sorpassa al comunale di Contrada Acquasantiano un buon trivento, che poteva capitalizzare meglio il vantaggio ma si è dovuto arrendere al maggior tasso di qualità ed esperienza della capolista dell'ex mister Viglione, che conquista l'ottava vittoria nelle ultime 9 partite. Sono infatti gialloblu ad approcciare meglio al match con Matteo Civico, che dopo 2 minuti svernicia la faccia interna della traversa con il pallone che però non entra. Al quarto sull'asse Ciami, Paolo Di Blasio si rompe l'equilibrio, conclusione dell'esterno, Manocchio non è perfetto e il 9 di casa insacca da pochi passi, trivento in vantaggio. Al 14esimo i gialloblu vanno a centimetri dal raddoppio con questa conclusione di Koulibaly. Un minuto dopo si vede il Baranello, Ruggero cerca l'angolo lontano ma Melaragno la tiene lì. Nella ripresa il Baranello appare trasformato nella testa e nella tattica e dopo la conclusione in apertura di Koulibaly neutralizzata da Manocchio inizia a spingere con più convinzione. Al quarto d'ora Di Chiro ci prova dalla distanza con il pallone che accarezza il palo e va sul fondo, ma qualche minuto dopo il ginocchio lo tradisce e la sua gara termina qui. Al 28esimo il Baranello si rende ancora pericoloso con questa discesa di Venditti murata in uscita da Melaragno. 60 secondi dopo però gli ospiti la riprendono, cross testo di Zurlo che trova la testa vincente sotto misura di De Simone ed è 1-1. Al 31esimo Zurlo pennella ancora, stavolta stacca Antonello Niro, pallone sul fondo. Al 38esimo però arriva il sorpasso, discesa sulla testa di Cappelletti che mette in mezzo, il portiere Melaragno e Ruggero non si intendono con il difensore che tocca nella sua rete ed è 1-2. Il trivento accusa il colpo ma reagisce con orgoglio. Pallone in aria raccolto dal limite da Nicola Di Blasio che trova uno strepitoso Manocchio a mettere i sigilli alla sua porta. Nel recupero l'ultima emozione è questa punizione di Zurlo che sibila il palo prima della festa finale in casa Baranello con il primato consolidato, mentre il trivento, che non sfigura affatto, si mantiene meritatamente in zona playoff.